Il quartiere Tortaia è favorevole alla costruzione dell'asilo, il problema è il posto prescelto per la costruzione. Francesca Luzzi, una delle residenti della zona di Tortaia ad Arezzo, non ci sta ad essere additata e con lei anche il resto dei residenti, come coloro che dicono no alla costruzione di una nuova scuola, in particolare un asilo. Secondo i piani dell'amministrazione comunale, il parco pubblico dell'ex laghetto nel quartiere di Tortaia, che si trova tra via Ungaretti e via Quasimodo, sarà occupato dalla nuova struttura. Quindi un parco pubblico, un polmone verde nel quartiere Tortaia non mi sembra il caso che possa essere sacrificato, anche perché diciamo che le buone cause sono due, non si sacrifica il verde ma si fa l'asilo a Tortaia, le possibilità ci sarebbero, basta solo avere la voglia di cercarle. Il progetto è stato illustrato qualche mese fa dall'assessore a lavori pubblici Alessandro Casi e alcuni giorni fa mezzi pesanti sono entrati nel parco per fare dei carotaggi. Secondo l'amministrazione comunale, questa è l'unica zona che risponde ai criteri per avere accesso ai fondi del PNRR. Ed ieri sera una prima riunione dei residenti nel centro di aggregazione Tortaia, a cui l'amministrazione non ha partecipato per impegni pregressi. Il vice sindaco, Lucia Tanti, si è dichiarata disponibile ad un incontro che però non cambierà le carte in tavola. Mai visto un comitato contro una scuola, ha affermato, la difesa del verde pubblico poi è una scusa. Mi dispiace per quello che ha detto l'assessore Tanti, devo essere sincera, perché dire che abbiamo scelto il verde come pretesto perché non vogliamo un asilo è assolutamente una cosa falsa. Il parco in questione, peraltro, è stato realizzato proprio nel corso della prima giunta a Ghinelli, con l'obiettivo di restituire alla popolazione residente un luogo di incontro, recuperando una zona incastrata tra le abitazioni. Continuerete la protesta fin tanto che non si risolverà la situazione? Non so cosa riusciremo a fare. Certamente noi continueremo con la nostra battaglia.